Buonasera mister Calandra, Buonasera. 3 punti importantissimi per rimanere attaccati alla vetta per il 3M. Quanta sofferenza, però forse partita che dovevate chiudere addirittura nel primo tempo, tante occasioni sciupate. Assolutamente sì, buonasera a tutti. Sì, già il primo tempo penso che abbiamo creato almeno 5-6 palle pulite giocando, poi qualche altra da azione individuale. Il portiere ha fatto veramente degli interventi importanti e ha tenuto, diciamo, il risultato sullo 0-0. Comunque abbiamo giocato con una signora squadra che sta bene in campo, gestisce bene il pallone e quindi le partite facili non ce ne sono. Forse si dovrebbe gestire dal punto di vista psicologico un po' meglio le situazioni, soprattutto nel secondo tempo c'è stata un po' di confusione dopo il 2-1 degli ospiti che aveva riaperto la partita, Sì, un po' di sai, confusione. perché sì, psicologico perché? Perché dopo che anche nel secondo tempo abbiamo creato almeno 7-8 palle gol, ci sono stati 3-4 salvataggi davanti alla porta, alla traversa, quindi la squadra ha prodotto, poi rischi praticamente che con un tiro o col quinto dopo 20 secondi subisci il gol, ci può stare un po' di tensione, un po' di ansia, però devo dire che alla fine i ragazzi hanno saputo gestire anche gli ultimi 30-40 secondi bene, ma questo, il futsal è fatto di episodi e per fortuna gli episodi oggi sono stati anche dalla nostra parte. L'importante era portare a casa i 3 punti. Assolutamente, sì, diamo continuità a quello che stiamo facendo fino adesso. Questa è la quarta vittoria consecutiva, abbiamo fatto 12 punti nelle ultime partite. Un'altra cosa importante è che adesso subiamo pochissimi gol perché diciamo questo è importante, perché ho detto ai ragazzi che la fase difensiva è molto importante. E poi sulla fase di possesso non c'è nulla da dire, perché i ragazzi oggi hanno macinato almeno 20-30 palle gol, quindi se la partita fosse finita anche 6-7-2 magari nessuno avrebbe potuto dire nulla. La qualità è sicuramente tantissima e ringraziamo. La qualità assolutamente sì, e adesso oltre alla qualità c'è anche la squadra che gioca in maniera compatta e coesa. Solidità in fase difensiva. Ringraziamo mister Calandra. Grazie.